Da lunedì la Sicilia passa alla fase 3, aprono parrucchieri, bar e negozi, importante il senso di responsabilità, nuovo caso a Palma. Mafia, 91 arresti tra Palermo e Milano, in manette 7 persone che storcevano denaro alle loro vittime spacciandosi per maghi e cartomanti. TSO su un 33enne di Ravanusa, indaga la procura, l'uomo affermava che il coronavirus fosse un'invenzione. Nonnina delicata investe Centauro e scappa, tunisina incinta con 100 grammi di cocaina negli slip, rissa in comunità, minori migranti, incendio doloso al bosco di Siculiana. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Dal lunedì prossimo in Sicilia aperti bar, parrucchieri e negozi, via libera del governo nazionale ad aperture anticipate nelle regioni a basso contagio. Il governatore Musumeci in settimana firmerà l'ordinanza. Lello Casesa. Tra 7 giorni, precisamente il 18 maggio, sarà possibile tornare al bar per un caffè, andare dal barbiere per tagliarsi i capelli, andare a cena fuori. Le indicazioni e le regole sono già state individuate dal Comitato Tecnico Scientifico per i ristoranti, bar, stabilimenti balneari e soprattutto per i servizi alle imprese. Dopo una lunga videoconferenza Stato-Regioni, il Presidente del Consiglio Giuseppe Conte ha autorizzato il via libera ad aperture nelle regioni in aree con contagi bassi, prevedendo la possibilità di chiudere tutto in caso di aumento di contagi. Ed anche in Sicilia riapriranno dunque bar, ristoranti, parrucchieri e negozi. Lo ha confermato il Presidente Musumeci, che firmerà entro qualche giorno un'ordinanza per consentire le aperture. Inizia la fase della responsabilità, ha dichiarato Boccia, presente alla videoconferenza, che già da diversi giorni dichiarava di voler procedere ad aperture differenziate, convinto sulla responsabilizzazione delle regioni. Se contagi andranno giù, dice ancora il ministro, potranno riaprire anche altre cose. Se i contagi saliranno, dovranno al contrario restringere. Le singole regioni presenteranno un programma delle riaperture a partire dal 18 maggio e potranno agire in autonomia, anche se il governo avrà sempre la possibilità di intervenire se i contagi dovessero aumentare. Nel caso dovessero esserci nuovi focolai, saranno attivate immediatamente le zone rosse, applicando nuovamente la chiusura totale, interventi che saranno attuati in stretto contatto tra il governo e le regioni. Dovrà essere la responsabilità il punto centrale della fase che partirà dopo il 18 maggio. Spetterà infatti ad ogni singolo territorio rispettare le linee guida per i ristoranti, i negozi, le spiagge e soprattutto per i bar. Particolare attenzione sarà attuata per i tavoli distanziati di almeno 2 metri, l'uso obbligatorio di mascherine e guanti per i camerieri, la sanificazione quotidiana degli ambienti comuni, la riduzione dei posti sotto gli ombrelloni. Confidiamo quindi al rispetto delle regole, spiegano i membri del comitato scientifico, per abbassare ulteriormente il contagio e riprendere una lenta e graduale ripresa. Si registra un secondo caso a Palma di Montechiaro in 2 giorni. Il coronavirus non è ancora sconfitto. Arturo Cantella. Nuovo caso di contagio ieri si è verificato sempre a Palma di Montechiaro. Dopo quello di ieri è già il secondo consecutivo che potrebbe appartenere allo stesso focolaio. I controlli sono sempre in vigore sul caso, pertanto la città del Gattopardo si attesta a 11 contagi in totale. Non è uno che arriva dal nord, è quanto affermato dal sindaco Castellino, che recentemente aveva sollecitato i suoi concittadini a non lasciarsi prendere dall'euforia e di uscire da casa, ma un operatore del settore della sanità. I tamponi nuovi controllati e fatti dall'ASP sono stati ieri 167, i soggetti ricoverati nelle strutture ospedaliere della Sicilia sono sempre 6, i soggetti posti in quarantena scendono di 3 unità e vanno a 196. I tamponi nuovi controllati e fatti dall'ASP sono stati 167, i soggetti ricoverati nelle strutture ospedaliere della Sicilia sono sempre 6. I soggetti posti in quarantena scendono di 3 unità e vanno a 16, mentre quelli guariti aumentano di 4 unità e salgono a 91. Stabili i decessi a 13 persone. I guariti nei vari comuni registrano lieve modifiche. Uno in più a Campobello di Licata vanno a 5, uno anche a Canicattì e vanno a 6, guariti 2 anche a Porto Empedocle e vanno a 4.
Regionalmente i guariti salgono a 1020 unità, più 18. I nuovi casi positivi su 7.312 tamponi fatti sono solo 12. I ricoveri diminuiscono di 2 unità e si attestano a 287. Le terapie intensivi stabili a 16. In isolamento domiciliare meno 5. Vanno a un totale di 1.775 persone. Nelle province siciliane la nostra scende da 71 a 67 persone. Catania, sempre la provincia in aumento con altre 4 unità. Si attesta alla cifra di 698 contagi. In aumento è anche il capoluogo siciliano, Palermo, che sale a 386 con 3 casi in più. In diminuzione è Messina, meno 7 casi e si porta a 354. Meno 1 anche a Enna con 246. Trapani ne registra 2 in meno, va così da 69 a 67. Stabili le province di Caltanissetta con 98, Ragusa con 37, Siracusa con 109. Intanto in materia di Covid-19 ci arriva la comunicazione che oltre 13 milioni di dispositivi di protezione individuale e apparecchi sanitari sono stati distribuiti dall'inizio dell'epidemia fino ad ora dalla regione siciliana tramite proprio la protezione civile, a beneficiarne principalmente strutture sanitarie, case di riposo per anziani, residenze sanitarie assistite, comuni, prefetture, forze dell'ordine, esercito, ex province, carceri, dipartimenti regionali, Confcommercio e Confesercenti. In dettaglio sono stati consegnati quasi 8 milioni di mascherine tra chirurgiche, FFP2, FFP3 ed M95, 3 milioni e mezzo di guanti, 1.200.000 tra camici, calzare, tuti e cuffie. Tra gli altri materiali distribuiti anche 52.000 tra occhiali e visiere, oltre 285.000 tamponi e kit diagnostici e poco meno di 40.000 apparecchi sanitari. Il DP e il materiale consegnato proviene da acquisti diretti fatti dalla Regione e dalla Protezione Civile Nazionale, oltre che da donazioni effettuate da privati. TSO su cittadino di Ravanusa. La procura di Agrigento apre un'inchiesta. Il 33enne affermava che il coronavirus fosse un'invenzione. I dettagli nel servizio. La Procura di Agrigento, guidata dal capo del PM Luigi Patronaggio, ha aperto un fascicolo d'inchiesta al momento a carico di ignoti sul trattamento sanitario obbligatorio eseguito dal personale medico e disposto dal sindaco di Ravanusa Carmelo D'Angelo nei confronti di un 33enne del luogo, Dario Musso, avvenuto lo scorso 2 maggio. La Procura ha delegato le indagini ai carabinieri della locale stazione che hanno già provveduto ad acquisire la documentazione alla base del TSO. La vicenda, immortalata con un video poi postato sui social e divenuto in breve tempo virale, si riferisce a quanto avvenuto il 2 maggio scorso, quando Musso all'interno della propria autovettura girava per le vie del paese munito di megafono, affermando che il coronavirus fosse di fatto un'invenzione. E quando stava in capo a rete ne ciolone a tutti. Non c'è né pandemia, gente, addovegliate, levate queste mascherine e te venne a Roma a parlare la lingua con chi che pensate, no, che dicono chi che non pensano, chi che pensano solo tienno per addovegliatevi! L'apertura del fascicolo d'inchiesta da parte della Procura agrigentina avviene peraltro poco dopo l'interessamento anche da parte del Garante Nazionale delle Persone Private della Libertà, che ha chiesto formalmente una relazione di informazioni al sindaco e all'autorità sanitaria relativamente alle modalità di attuazione e al successivo sviluppo del trattamento. Le immagini, dice una nota del Garante, delineano una situazione quantomeno irrituale, essendo stata la persona atterrata prona sull'asfalto dagli agenti intervenuti, poi ammanettata e sedata in loco con un'iniezione farmacologica. Un TSO, trattamento sanitario obbligatorio, per un giovane che sostiene l'inesistenza della pandemia. Un caso che dopo la diffusione dei video, dell'arresto e della puntura fatta di forza al protagonista di questa vicenda strada sdraiato sull'asfalto, è stato riferito anche alla Camera con un'interrogazione indirizzata al Ministro dell'Interno Luciana Lamorgese, in cui si chiede di fare chiarezza. Il giovane nel pomeriggio del 2 maggio ha fatto un giro a bordo della sua auto, come dimostrano diversi filmati diffusi, con un megafono per incitare i propri cittadini ad aprire negozi, togliere le mascherine, perché la pandemia non esiste, diceva. Durante il suo tragitto sarebbe però stato fermato dai carabinieri che avrebbero sfondato il finestrino, come racconta il fratello, intimidandolo di scendere dall'abitacolo. Il 33enne non oppone resistenza e dopo essere stato ammanettato, tra lo stupore della gente che filma dai balconi la scena, viene
fatto sdraiare a terra con 3 medici in camice bianco che lo sedano. Da lì comincia la disperazione della famiglia di Musso, con il fratello avvocato Lillo in prima linea, che non vedrà e non sentirà per 4 giorni il proprio fratello, trasportato subito dopo l'arresto al reparto di psichiatria dell'ospedale Barone Lombardo di Canicattì. All'interno della struttura sanitaria viene sottoposto al trattamento sanitario obbligatorio firmato dal sindaco di Ravanusa Carmelo D'Angelo, non presente al momento dell'arresto. Solo 4 giorni dopo il trattamento la famiglia Musso, che intanto annuncia azioni legali, riesce a mettersi in contatto con il 33enne in una telefonata, anch'essa registrata e diffusa sui social, dove il giovane riesce a proferire poche parole biascicate, forse per l'effetto dei sedativi. Il sindaco intanto ha spiegato che a indurre la decisione siano stati anche comportamenti pregressi dell'uomo, che tempo addietro aveva bruciato la sua carta d'identità davanti a un carabiniere dopo essere stato fermato a un posto di blocco. I familiari però non ci stanno e citano gli articoli 21 e 32 della Costituzione sulla libertà di opinione, che secondo loro sarebbero stati violati dal primo cittadino, già denunciato nel 2016 dallo stesso fratello avvocato Lillo Musso, perché D'Angelo, poi rinviato a giudizio, aveva negato l'utilizzo della biblioteca comunale per una manifestazione conferenza con il cantante Povia, sostituendola poi con un convegno incentrato sulle motivazioni a favore e contrarie al referendum costituzionale dello stesso anno. Occorre prudenza e responsabilità, l'obiettivo mantenere la distanza per non tornare indietro. Eugenio Cairone. In tema di vigilanza per far rispettare le regole contro il coronavirus serve una maggiore presenza delle forze dell'ordine. Lo diciamo perché praticamente si è passati dalle città assediate da polizie e carabinieri all'assenza di controlli adeguati a far rispettare le distanze. Contro gli assembramenti che si registrano ovunque, insomma, c'è bisogno della presenza dello Stato. Quanto è successo a Favara con le persone in fila alla posta senza mascherina e per giunta vicine da sembrare incollate tra loro è l'esempio di come ancora non si riesca a comprendere la gravità del momento. A Favara sono dovuti intervenire i carabinieri, così come a Palermo e a San Leone. In centro come in periferia ci si lascia andare stupidamente, come se nulla fosse. Purtroppo spiegare semplicemente quali sono i rischi non serve, è come parlare ai sordi. E non sono i giovani facilmente attaccabili a non usare gli accorgimenti, sono persone di tutte le età. Sono questi i momenti in cui davvero serve la presenza dello Stato per fare la giusta prevenzione. Distanza sociale almeno fino a che non si avrà il vaccino, la terapia al plasma non è sufficiente. Arturo Cantella. La mortalità si è dimezzata, è scesa a una media del 15 al 6% e sono molto incoraggianti i primi risultati ottenuti dalla sperimentazione che si sta effettuando in diversi ospedali del nord, utilizzando il plasma ricco di anticorpi delle persone guarite dal Covid-19. E tanto che si prevede di estendere la sperimentazione e di incoraggiarne le donazioni. Da chi ha già superato la malattia, sulla plasmoterapia abbiamo sentito il parere del dottor Nenè Mangiacavallo. Per quanto riguarda la plasmaterapia, non è una tecnica, come qualcuno sostiene, nuovissima, innovativa. Non è per niente una novità perché già risale al secolo scorso l'avvento di questa pratica, sia pure in condizioni di emergenza. Già nell'immediato dopoguerra e anche nel periodo di guerra è stata praticata questa terapia, ma ha trovato applicazione anche e principalmente per la cura dell'Ebola, della SARS e della MERS. Quindi non si tratta di una tecnica innovativa. Relativamente a questa applicazione nei confronti del coronavirus, attualmente viene utilizzata in maniera cosiddetta compassionevole perché non sono stati effettuati trial controllati che verifichino la sicurezza e l'efficacia. Certo, dai primi risultati, che sono limitati evidentemente a pochi soggetti, pare che la terapia risponda, ma non può essere considerata la terapia, non può essere considerata la panacea come qualcuno vorrebbe presentarla, perché bisogna considerare vari aspetti di questa pratica terapeutica. In primo luogo
la capacità da parte di un soggetto guarito di produrre anticorpi nei confronti del coronavirus e principalmente i cosiddetti anticorpi neutralizzanti. Se qualcuno, come ha scritto sui social, pensa che si tratti di un rimedio per prevenire questa malattia, non è assolutamente così, perché si tratta di un effetto tampone, se così lo possiamo definire, serve a bloccare momentaneamente il virus, ma non ha nessun significato preventivo, perché si tratta di un siero con gli anticorpi. Il vaccino è cosa completamente diversa e ci auguriamo che in tempi brevi possa essere sintetizzato, possa essere poi commercializzato. Relativamente alle ipotesi di complotto che qualcuno ha scritto, ha elaborato sulla plasmaterapia, devo dire che nessuno può farsi convincere da queste stupidaggini, da queste baggianate. Qualcuno che ha scritto che è a costo zero questa terapia non sa nemmeno di che cosa sta parlando, o se lo sa sicuramente è in malafede a scrivere queste stupidaggini, queste baggianate che offendono la memoria di coloro i quali sono morti per assistere i pazienti affetti da coronavirus. Leggere ad esempio un post che sta circolando in maniera esagerata sui social a firma di un certo rango che non si qualifica nemmeno, non si sa se è un medico, se è un infermiere, che cosa faccia. Questo signore si è permesso di scrivere che un complotto ordito fra medici, scienziati, politici e giornalisti sarebbe responsabile del decesso del 90% delle persone che sono morte per coronavirus, perché ci si sarebbe rifiutati di praticare questa terapia. Ripeto, è un'offesa per coloro i quali si sono sacrificati, hanno sacrificato la propria vita per curare il coronavirus. È una tecnica che attualmente viene utilizzata in alcune realtà, come ad esempio al San Matteo di Pavia, all'ospedale Poma di Mantova, viene utilizzata, credo che sia partita anche una sperimentazione a Pisa, in varie realtà nazionali. Il Centro Nazionale Sangue credo che stia già lavorando al coordinamento di un trial controllato, perché per poter dire che si tratta di una terapia efficace e sicura non è sufficiente testare 20, 30, 40 o 50 soggetti, c'è bisogno di una popolazione significativa, ma principalmente c'è bisogno di effettuare studi controllati in doppio cieco, cioè nei confronti del placebo, perché non stiamo parlando di una cosa di poco conto. Come tutte le terapie potrebbe avere anche degli effetti collaterali, e quindi prima di dire che si tratta di una terapia sicura, che si tratta della terapia come qualcuno ha scritto, bisogna essere sicuri. Sicuramente oggi, come rimedio in termini compassionevoli, si ha l'obbligo di prenderla in considerazione, ma rimane sempre il grosso problema del reclutamento dei soggetti guariti, della qualità del plasma e degli anticorpi neutralizzanti, e se ne potrà parlare in seguito, ed è una grande speranza, è uno spiraglio che si apre in questo difficile mondo del trattamento della Covid-19, e ci auguriamo che gli studi che sono stati già avviati possano confermare queste ipotesi di positività che da più parti sono state sottolineate. Tra l'altro attualmente viene utilizzato negli Stati Uniti, è stato utilizzato in Cina, ma io non conosco i risultati di questo utilizzo. Speriamo bene. Parte da Messina la telemedicina per monitorare a domicilio i soggetti positivi. C'è il servizio. Parte da Messina la telemedicina per monitorare a domicilio i soggetti positivi. L'assessore regionale della salute Ruggero Razza sta lavorando con il team dell'assessorato per monitorare le fasi successive dell'emergenza sanitaria Covid-19 tramite le speciali unità mediche domiciliari delle aziende sanitarie territoriali. In tale ottica ha affidato all'IRCS Bonino Puleio di Messina il coordinamento operativo di un sistema di telemedicina che pone la Sicilia sempre più all'avanguardia nella gestione della pandemia. Nei prossimi giorni le unità mobili inizieranno a muoversi su tutto il territorio regionale, visitando i pazienti positivi nei loro domicili, dotandoli di un apparecchio multifunzionale e di un tablet per poter comunicare a una centrale dedicata tutti i parametri clinici utili a verificare lo stato di salute.
Nei giorni scorsi, presso la sede della Direzione Generale dell'ASP di Messina, si è svolto un focus per condividere i percorsi ed effettuare una dimostrazione pratica. Presenti fra gli altri il direttore generale Paolo Lapaglia, il direttore sanitario Domenico Sindoni, il coordinatore emergenza coronavirus Carmelo Crisicelli, il coordinatore provinciale delle USCA dell'ASP di Messina Stefano Leonardi, il direttore generale dell'IEX Bonino Puleio Vincenzo Barone e il direttore scientifico Placido Bramanti. È stato simulato un controllo sanitario a distanza del paziente verificando i parametri clinici che saranno monitorati: saturazione di ossigeno nel sangue, pressione arteriosa, ECG, frequenza cardiaca. Qualora uno di questi parametri dovesse non essere soddisfacente, un alert automatico immediato informerà la centrale operativa con il successivo avvio delle procedure mediche di approfondimento diagnostico. Ed il campionato di calcio potrebbe riprendere dopo l'estate. Carmelo Lentini. Settembre e ottobre potrebbero essere i mesi in cui si potrebbe disputare l'ultima parte finale di questa travagliata stagione di eccellenza, parliamo chiaramente al condizionale, e che potrebbero decretare sia le promozioni che le retrocessioni. Nei mesi di novembre e dicembre partirebbero sia il calciomercato che le iscrizioni, mentre a gennaio 2021 prenderebbe regolarmente il via la stagione 2020-2021. Sarebbe questa l'idea del presidente della LN di Sicilia, ingegnere Santino Lopresti, che in più interviste ha tenuto a sottolineare che i campionati dilettantistici vanno opportunamente conclusi sul rettangolo di gioco. Va ricordato che per chiudere la stagione di eccellenza Sicilia 2019-2020 mancano all'appello 6 gare e nel girone A guida la classifica il Dattilo con 58 punti, 6 in più della diretta rivale Canicattì e 9 sull'Agregas che insegue in terza posizione. Ci sono in palio ben 18 punti, ma sembra assai difficile che la compagine trapanese si faccia sfuggire tanto facilmente l'obiettivo della Serie D. Ma attenzione, perché attualmente si sta studiando su un'altra ipotesi assolutamente da non scartare, e cioè le prime 8 in classifica andrebbero a disputare i play-off, mentre le rimanenti i play-out. Per il prossimo anno, infine, ha tenuto a sottolineare il presidente Santino Lopresti, per venire incontro alle società e ai loro problemi di natura economica, ci saranno iscrizioni gratuite, spalmando gli oneri relativi alla stagione 2020-2021 nei prossimi 10 anni e facendo arrivare i contributi governativi alle società. Chiaramente si tratta di ipotesi, anche perché, per come sono messe le cose, è ancora prematuro parlare di ripresa degli allenamenti e poi si andrebbe a giocare senza pubblico sugli spalti. Tutto dipende chiaramente anche da ciò che si svilupperà nei prossimi mesi e da ciò che si deciderà a livello nazionale e regionale per contrastare il diffondersi del Covid-19. Istruzione, didattica a distanza e progetti. Il servizio del nostro direttore Arturo Cantella. Nell'ambito del progetto DAD, didattica a distanza, il dirigente scolastico Costanza e l'ensemble Ragazzi di Margherita presentano l'iniziativa DAD realizzata da alunni del plesso dell'Istituto Margherita Hack facente parte del comprensivo Rita Levi di Montalcini. Nonostante sia in tempo di ristrettezza dovuto al Covid-19, gli alunni del plesso Margherita Hack hanno realizzato il video musicale al fine di mettere in evidenza che seppur a distanza non si è perso l'amore per la musica e per le attività scolastiche, come affermato dal dirigente scolastico Luigi Costanza. Ce la faremo.
ma uniti. Io resto a casa e suono. Ce la faremo. Ce la faremo. Ne siamo sicuri, insieme ce la faremo. Andrà tutto bene. Distanti, Ma uniti. Ce la faremo? Adesso c'è la pubblicità, tra poco vi aspetto. Mafia, 91 arresti in un blitz tra Palermo e Milano, l'intervento della Guardia di Finanza. C'è il servizio. Sì.
E 4. Che ci mi picchia? 5 siamo, giusto? Sì, 5. Come va? 4, 6, 85. Non metti di lato. No, mi sto scottando. Non volevo chiamo. La punta è troppo avanzo. La punta non deve puntare già avanti troppo. La puntava non lo bloccava. Io mi sono scanciato, nel senso, ma non proprio perché a 5 euro, che se per quasi che a 50. Ogni cosa per 27.000 euro. Ma che non fanno più niente. Gennaio, febbraio, marzo, niente. Così tutto. Così tutto. Un paesano, pure bloccato. Spacciandosi per maghi e cartomanti agganciavano le loro vittime, le convincevano dei loro poteri occulti ed esoterici e le inducevano a versare ingenti somme di denaro. 7 persone sono state arrestate dalla polizia nel Messinese. C'è il servizio. Sfruttavano momenti di fragilità e solitudine delle proprie vittime e carpivano la loro fiducia attraverso lunghe telefonate ad ogni ora del giorno e della notte. Fingendo solidarietà e comprensione, si arrogavano poteri sensitivi straordinari, paventando l'esistenza di gravi e immediati pericoli, forti negatività anche di tipo mortale, gravanti sull'intero nucleo familiare. Per scongiurare tali pericoli servivano riti esoterici, rituali magici, preghiere e in cambio di tali prestazioni si facevano consegnare cifre esorbitanti in denaro erogato in contante o attraverso ricariche su carte prepagate. Con l'accusa a vario titolo di truffa aggravata, violenza privata e tentata estorsione, questa mattina la Polizia Giudiziaria della Procura di Patti, sezione Polizia di Stato, con l'apporto delle altre aliquote della sezione e dei commissariati di Polizia di Stato di Capodorlando e Patti, hanno arrestato 7 persone. 4 sono state raggiunte nell'ordinanza di custodia cautelare in carcere nell'ambito dell'operazione che è stata battezzata Maiari. Nei confronti di un 8º indagato, allo stato non reperito, la misura è in corso di esecuzione. Il provvedimento cautelare è stato emesso dal GIP del Tribunale di Patti Eugenio Aliquò su richiesta dei sostituti procuratori Alessandro Lia e Federica Urban. Le indagini si sono sviluppate per quasi 2 anni, basate su intercettazioni telefoniche, assunzione di numerose testimonianze e perquisizioni, svelando l'esistenza di un articolato sodalizio criminale avente base operativa a Santo Stefano di Camastra, ma attivo sull'intera provincia. I principali indagati, emerso dalle indagini, si spacciavano per veri e propri maghi e cartomanti, dotati di poteri occulti ed esoterici, agganciavano le ignare vittime, le convincevano dei loro poteri magici e le inducevano a versare forti somme di denaro in cambio delle loro presunte prestazioni professionali.
L'inchiesta ha preso il via a seguito della denuncia presentata da una persona la quale riferiva di aver versato centinaia di migliaia di euro a tali soggetti e all'intero sodalizio. L'intera attività avveniva per via telefonica, gli incontri di persona, di conseguenza, avvenivano solo al momento della consegna del denaro contante. Il sodalizio criminoso era caratterizzato da una ben precisa ripartizione di ruoli e da una solidarietà reciproca che è parsa nella sua massima dirompenza nel momento conclusivo dell'indagine, quando sono state eseguite le perquisizioni domiciliari ed è stato sequestrato materiale esoterico ed appunti con informazioni sulle vittime. Dalle indagini è emerso che le vittime, per procurarsi la liquidità necessaria a soddisfare le incessanti richieste degli indagati, non solo attingevano a tutti i loro risparmi vendendo gioielli, attrezzature di lavoro, persino immobili di proprietà, ma erano costrette anche a contrarre gravosi debiti con amici e parenti, fino a contrarre debiti a tassi usurai che non riuscivano poi ad onorare. Per ogni consulenza a rito, i malcapitati clienti versavano una parcella di qualche centinaia di euro, fino ad arrivare a corrispondere, nel corso del tempo, in totale cifre anche superiori ai 10.000 euro. Nei casi più gravi, 2 vittime hanno consegnato rispettivamente oltre 1 milione di euro e 70.000 euro. Una pattuglia dei carabinieri della tenenza di Ribera era impegnata in un posto di controllo lungo la statale 115 in località Verdura quando ha fermato un'auto con a bordo il solo conducente, una quarantenne incinta di origini tunisine ma residente a Ribera. La donna è apparsa alquanto nervosa al controllo e non sarebbe riuscita a fornire una credibile giustificazione in base alle prescrizioni anti-Covid sulla sua presenza in strada. I militari hanno quindi proceduto ad una perquisizione. La macchina è risultata pulita, fatto intervenire personale femminile, l'arma ha fatto anche una perquisizione personale. Negli slip della donna è stata trovata una grossa busta trasparente contenente polvere bianca. Dal controllo effettuato la polvere è risultata essere cocaina in ottima qualità per un totale di più di 100 grammi. Sotto gli slip la donna nascondeva anche, prosegue la ricostruzione ufficiale, mezzo panetto di hashish del peso di quasi 50 grammi. I carabinieri hanno esteso la perquisizione anche nella residenza della donna. Celati tra gli armadi, i militari hanno trovato quasi 4 grammi di marijuana e una dose di cocaina. In totale la sostanza stupefacente sequestrata, rendono noto dal comando provinciale dell'Arma di Agrigento, avrebbe fruttato sul mercato al dettaglio più di 100.000 euro. Investe un centauro ed omette il soccorso. È accaduto a Licata intorno alle 11 in via Salvo d'Aquino. La polizia di Licata, diretta da Sonia Zicari, rintraccia il pirata della strada. Si tratta di una 60enne del luogo che è stata denunciata all'autorità giudiziaria. La donna rischia da 6 mesi a 3 anni di reclusione, oltre alla sospensione della patente da 1 a 3 anni. La patente gli è stata immediatamente ritirata. La bara bianca, simbolo di candore. Una chiesa vuota per le disposizioni ministeriali anti-Covid, una famiglia distrutta dal dolore, un silenzio surreale per salutare per l'ultima volta Federica Aleo, la ragazza di 28 anni di Canicattì, morta dopo 3 mesi per le ferite causate da un incidente stradale autonomo. In tanti avrebbero voluto esserci, soltanto 15 le persone che sono state autorizzate a partecipare alla celebrazione, migliaia le persone che si sono sintonizzate su Teleradio Canicattì e sui canali social dedicati per assistere alla cerimonia funebre. In questo modo la città si è potuta stringere attorno alla famiglia Aleo e far sentire la vicinanza ai familiari di Federica che hanno vissuto e continuano a vivere un lutto straziante. Le esequie sono state celebrate da Don Blaze nella chiesa della Sacra Famiglia. La nostra comunità ancora una volta è ferita. L'unica consolazione che abbiamo è, come diceva Angelo prima, il papà di Federica: non piangete, lei è viva. Proprio Cristo ci ha promesso questo: chi crede in me, anche se muore, vivrà. Federica oggi lascia Canicattì, lascia le sue amicizie, ma soprattutto la sua famiglia, ma si ricongiunge al Cristo, colui che ha vinto la morte. Solo attraverso la fede possiamo dare senso a tutto questo. Con la nonna, con la zia e la mamma, quando mi avevano fatto sapere, abbiamo pregato
per Federica. Ancora una volta la nonna stamattina diceva, con tutte le preghiere che sono state innalzate a Dio, perché non ha fatto questa grazia? È vero, tutti noi abbiamo voluto questa grazia, essere esaudito, però non siamo il primo, perché Gesù stesso aveva chiesto anche lui questa grazia. Padre, che passi da me questo calice. Così si è rivolto al suo papà, al nostro papà. Però poi aggiunge, non sia fatta la mia, ma la tua volontà. Ecco, oggi siamo di fronte a questa volontà che non comprendiamo, ma che nonostante ciò dobbiamo accettare. Oggi questa preghiera possiamo rivolgere a Gesù, potevamo rivolgere anzi a Lui dicendo, se tu sei l'Onnipotente, puoi farci questa grazia di donarci Federica, ma non lo ha voluto donare. È rimasto in silenzio. Invece la preghiera dell'umile, di colui che rivolgeva la sua salvezza dicendo, Signore, ricordati di me quando sarai nel tuo regno. A quello Gesù ha risposto, all'altro no. E gli promette, oggi con me sarai nel paradiso. Oggi chiediamo al Signore che questa grazia si realizza anche per Federica, che oggi lei, lasciando Canicattì, lasciando gli affetti più cari, possa giungere alla vita eterna. Possa anche lei sentire da Gesù che le dice, in verità io ti dico, oggi sarai con me nel paradiso. In chiesa c'erano i pochi familiari della giovane, all'esterno molte più persone che hanno salutato la 28enne con un lungo applauso. Tra questi anche rappresentanti delle forze dell'ordine, polizia, carabinieri, guardia di finanza e vigili urbani. La ragazza quel 2 febbraio scorso era in macchina con l'amico infermiere Lorenzo Miceli quando in via Gramsci, nei pressi della più nota corso Aldo Moro, si verificò l'incidente stradale. Federica Aleo venne portata all'ospedale Sant'Elia di Caltanissetta e venne sottoposta per i gravi traumi alla testa e al torace a degli interventi chirurgici. Sabato mattina la tragedia. Federica era molto conosciuta e voluta bene da tutti a Canicattì per via del suo lavoro. Era commessa in un negozio d'abbigliamento del centro città. Ricomincia la stagione degli incendi dolosi, questa volta è toccata al bosco di Siculiana in contrada Matarana. Il via è stato dato dalle sterpaglie del bordostrada e in breve, grazie al forte vento, le fiamme hanno raggiunto il bosco. Diverse squadre dei vigili del fuoco del comando provinciale di Agrigento sono intervenute per domare l'incendio. A un certo punto è stato chiesto anche l'intervento di un Canadair che ha effettuato diversi lanci d'acqua per fermare l'avanzata delle fiamme. Risso all'interno di una comunità che ospita immigrati minorenni al villaggio Mosè d'Agrigento. La scintilla sarebbe scattata durante la fila per il pasto, dove pare che alcuni avessero tentato di scavalcare gli altri, ma probabilmente il malessere covava da tempo sia per la forzata permanenza sia per l'appartenenza a varie etnie. La rissa non si è placata nemmeno all'arrivo delle forze dell'ordine. Uno dei migranti è rimasto ferito ed ha avuto bisogno delle cure dei sanitari. Indagini da parte della polizia volte a scoprire le persone coinvolte che saranno denunciate. I consiglieri comunali di Porto Empedocle, Valentina Di Emanuele, Alfonso Scimè e Giuseppe Todaro criticano alcune affermazioni del sindaco Ida Carmina, esprimono dissenso oltre che per la sostanza, soprattutto per i toni e le parole utilizzate. Si riferiscono a paga mamma Stato, non pagano i cittadini. È un'affermazione imbarazzante, scrivono i consiglieri, visto che tra l'altro anche gli empedoclini pagano le tasse allo Stato.
Invitare sorridendo a stare a casa gli ultra 70 anni per risparmiare soldi per le terapie intensive, sottolineano, non è da sindaci ma da cabarettisti. Non rompere, una inqualificabile caduta di stile, specialmente detto da un primo cittadino. Riteniamo che queste espressioni, tra l'altro, denotino uno scarso senso democratico e che lo spettacolo esibito metta alla berlina l'intera nostra comunità, concludono i consiglieri. Zecche e paura a Fontanelle, quartiere di Agrigento. Il leader del movimento Mani Libere, Giuseppe Di Rosa, scrive una lunga lettera all'ASP e chiede un intervento immediato. Il nostro direttore Arturo Cantella. Una situazione di assoluto abbandono del territorio con ingenti rischi e pericolo per la salute pubblica. Nella via Borone Celsa, in località Fontanelle, su delle panchine destinate allo svago e alle sedute delle persone, degli abitanti del quartiere sono state trovate, come dalle foto e dalle video che state vedendo, numerosissime zecche e quanto stamani ha denunciato attraverso una sua lettera aperta all'ASP di Agrigento e all'ufficio ecologia del comune della città, il responsabile del movimento civico Mani Libere, Giuseppe Di Rosa. Per Di Rosa anche l'ASP ha più volte sollecitato le pulizie e le disinfestazioni straordinarie al comune di Agrigento. La situazione igienico-sanitaria del territorio del comune agrigentino è ai limiti della vivibilità. Per Di Rosa, in tale stato di abbandono, è naturale il proliferare di animali di ogni genere e purtroppo anche di alcuni esemplari di zecche della famiglia dei arachnidi, che si attaccano spesso ostinatamente alla pelle, di cui succhiano il sangue per giorni. Il morso di solito non è doloroso e non causa prurito, per cui può passare anche inosservato. I problemi che a causa si limitano di solito a una lesione locale nella sede della puntura, raramente seguita da sintomi generali. Alcuni tipi di zecca possono anche trasmettere col loro morso gravi malattie, tra cui la malattia di Lyme. L'esistenza di questi velenosi insetti è causa di forte preoccupazione degli abitanti del quartiere di Fontanelle, che purtroppo preferiscono non usufruire delle panchine e degli spazi pubblici. Pertanto, con la presente, il responsabile del movimento civico Giuseppe Di Rosa chiede agli uffici comunali, ognuno per la sua competenza, di volere provvedere con assoluta immediatezza, onde prevenire eventuali infezioni, il proliferarsi di malattie trasmesse da animali all'uomo. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.